Bologna-Inter 1-5, primo gol dell'Inter al quinto su perfetto traversone di Mazzola, segna Muraro. Al 26esimo il raddoppio dei nerazzurri. Questa volta è Anastasi che si fa luce sulla destra, mette al centro, è velocissimo e guizzante ancora Muraro, 2-0 per l'Inter. Al 37esimo del primo tempo accorcia le distanze il Bologna. C'è un fallo in area di Gasparini ai danni di Clerici ed è rigore. Dal dischetto segna lo stesso Gringo, 2-1 per l'Inter al riposo. Nella ripresa dilagano ancora i nerazzurri. Segna Fedele, 3-1 al quindicesimo. Al 26esimo il quarto gol. Palla da Fedele a Muraro, che sulla destra si beve con irrisoria facilità Roversi e poi mette un comodo pallone sul piede di Fedele, un ex che segna il quarto gol per l'Inter, suo secondo successo personale della partita. Diveggia Mazzola, di tacco a Fedele, che gli restituisce il pallone e il baffo segna il 5-1 a favore dell'Inter nei confronti del povero Bologna.